Cacca tu! Guarda che il cimitero sta da quella parte! Salutamelo! Guarda che ancora non mi serve l'accompagno, vattene! Il 1400 non sta, dove sei venuto? E dimmi un po', tutto l'oro che c'è qui che fine ha fatto? Mi pare proprio una cattone. Che brutta fine. Viva la faccia di ogni lato, siamo sempre andati a casse. A basta lunga mano abbiamo sempre. Sì, l'anni di galera. Ah, ricordi la cattone, tutti nascemo con una vocazione. Io sono nato con l'istinto da ferlato, eccomi qua. Tu non sei nato con l'istinto da ferpappa, ma la cattone, eccate là. Oh, ma non c'è niente da fare oggi, proprio a me venga a piede petto. E vatti a ammazzare un'altra parte, stavo tanto bene per i cavoli mia io. Ma rientra in te a cattù, ricorda che per i ladri non esiste la disoccupazione. Beato te che sei così sicuro, abba lì. Senti un po'. Infatti guarda quanti ladri sono diventati ricchi. Ma lascia perdere, sono finiti i tempi bellici. Oggi come metti in piede fuori di casa ti carcerano. Ma non vedi che sta a fare quest'ora? Tu! Aiaio. Ciao, Che, ci vediamo più tardi. Ciao. Guarda che te stavo aspettando te, ti devo parlare. Allora non ho mai visto. Ma te vuoi fermare, sì o no? Che c'è una carta bollata mo per parlare con te? Ma che te fai pregare come una santa? Non c'avevamo niente da dire io e te. A me mi devi lasciar perdere. Tutto quello che ci avevamo da dire, se lo avevo già detto. Adesso basta. A non strillare, non sta a fare cosa, la tragedia. Ma insomma, te ne vuoi andare? Non ci parlo più con te, hai capito? Con te non c'è più niente da spartire, hai capito? Vattene, va. Lasciami fare la vita mia a me. E tu fate la vita tua. Ma non sta a fare, ragazzina. Almeno senti la ragione mia, no? Non voglio sentire più niente. Tanto lo so quello che vuoi dire. Ma qui non c'è trippa per gatti. Arrivi alla strada tua e là se mi perde. Guarda che non ti sono mica venuto a chiedere l'elemosina io. Se io voglio da mangiare, lo so rimediare per me e per l'altri. A me non mi serve niente da nessuno. Che te sei messa in testa? Te credo, rimedi sì da mangiare. Vergognati almeno. Lo dici pure come lo ripeti da mangiare. Ma fammi il piacere, piantala. Non sei stato buono né per te, né per me, né per tuo figlio. E mo rivenghi qui? A qui non c'è la cuccagna, sa? E non me lo fa ripetere più. La scienza, lo so. Sono stato uno zozzo, lo so. Ho sbagliato. Ma dammi maniera di riparare. Di farmi vedere quello che valo. Mi sono stufato di fare sta vita. C'ho intenzione di lavorare adesso, sto cercando lavoro. Te lo sai, non è facile trovare. Io l'intenzione ce l'ho. Sì, te credo. È stato lo sbaglio della vita mia, credete. Che c'entra, no, può pure cambiare.
Così ieri sera, ti sei data la pazza gioia. Ti sei fatta consolata quel parlocco giù a Fiume. Ma avessi portato un po' di rispetto a me, niente. E io che mi credevo che eri differente. È la prima volta che mi sono sbagliato in vita mia. Bella figura mi hai fatto fare davanti all'amici. Hai visto come rideva nelle spalle mie? Vittor, ma io pensavo che mi dovevo comportare così. Io ti avevo detto solo di ballacce con quelli. Invece te ha voluto fare la viviera con quei due morti di fame. Stava da fare luna di miele. Ti piaceva, eh? Dì che mi sbaglio e dai, e regalo. Vittor, ma tu mi offendi. Ah, io t'offendo. Te hai offeso a me. Te sei divertita alle spalle mie. Te hai impancato l'orgoglio mio. E già, che te devi aspettare dalla figlia di una di quelle? Tale madre e tale figlia. L'ho capito il punto dove mi vuoi portarti. Già me l'aspettavo, che ti credi? Non t'accora tanto, lo so. Lo so quello che vuoi te da me. Ah, lo sai? E allora perché non lo fai? Che aspetti? Vittor, perché mi parli così? Tu lo sai che non sono una ragazza smaliziata, che ho conosciuto soltanto dolori e miseria. Non so come l'altri. Che ne so io di quello che devo fare e di quello che non devo fare? Che ne so io? Perché non te lo fai insegnata quella zozza di tua madre? Ma che fai? Mo piagni, stupido. Se sapevo che piagnevi, mica ti dicevo niente. E dai, ho scherzato. No, tu non hai scherzato. Lo so quello che vuoi te da me. E quello lo scopo tuo. Adesso basta, non ci pensavo più a queste cose. L'importante è che se volemo bene. Che un domani se ne potremo fregare tutti quanti. Madonna, fatemi santo che la penitenza già ho fatta. E quanta?